gigione gigione no veramente gigi ti volevo solo ringraziare per tutto quello che hai fatto per il calcio e per me ho avuto la fortuna di giocare contro di te e con te veramente ho ancora la la voce la tua voce nella mia testa che dice andiamo oggi parte non scherziamo mi raccomando andiamo dai dai anche a fine della partita quando vincevamo e che mi facevo un bacio qualche volta un po troppo vicino alle labre mi raccomando anche questo però no è incredibile incredibile ti chiamo il mio grande fratello perché hai tre anni di più di me sì tre anni tre anni in Europa in Africa non lo so può darsi sono più vecchio di te no scherzo no non sto scherzando no sto scherzando no non scherzo va bene comunque non è un video per me e per tu super gigi ti voglio bene e per favore adesso che ti sei ritirato non bestimare più perché mi ricordo porca di porca di porca di no vedi non farmi bestimare stai tranquillo adesso rilassati enjoy enjoy la vita come io and don't forget to love this game gobo vero I love you Gigi e non lo so neanche perché ho basciato questa maglia nella maglietta della juve gobo vero I love you Gigi e non lo so neanche molto molto bello ok Grazie.